Bella a tutti da Big Pork, eccoci qua in questa nuova gara, questa gara è stata creata da F70 Paolo, vi lascio il suo gran indescarizione Ed è un bel parkurito con la DR1 Andiamo Quanto sono belle le DR1 così in fila Veloce, veloce C'è il turbo, no? Non c'è il turbo Allora dobbiamo fare attenzione, ragazzi Buone marcia, piede Oh, c'è la scia però Metrollano, metrollano, metrollano Raga, io mi infilo Va bene, va bene, andiamo, andiamo No, raga, non va più bene Chi è il primero dei primeri che sta laggiù? Notte che apre il mondo, se vuoi venire qua Castio, castio, fai attenzione Giuro che non volevo trollarti così E non volevo nemmeno saltare il check se è per questo, raga Fatemi prendere il check Mamma mia, raga Com'è diventato Oh, Nico, a me gira Ok Ma Meglio di così non potevo andare, no? Allora, rispondiamo, rispondiamo Tutta colpa delle collisioni, raga Guardate il pagato? Chi sei sui? Chi è più ultimo di me? Bigport, Danilo Andiamo, andiamo, raga Ancora il parkurito deve iniziare Il GP è stato leggermente drollo Non fa niente Ciao, vi Ok Andiamo, andiamo C'è la Dove? Di qua Di qua, di qua, di qua, di qua Mamma mia, che mega recupero, raga Ma è filo di qua Incredibile Che ce la facevo a passare Ah, va il parkurito Veloce Scusami, sui, eh Scusami pure te Andiamo, andiamo, andiamo Veloci, veloci Velocissimi, raga Andiamo, andiamo, andiamo Oh, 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 raga Accitato, accitato, accitato Eccolo qua, il creatore Andiamo, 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 andiamo Aiuto Siamo pure primari Oh, mio Dio Ok, facciamo attenzione, raga Veramente molta attenzione Ce la facciamo sbommare Sì Oh, mio Dio Che sta così a cascare Ok Andiamo Solo una manovra va bene Eh, sì, sì Eh, ci siamo Dov'è Paoletto, il creatore del parkurito Eccolo qui Possiamo andare sui Tanto la regola è Che non può vincere la carrerita Allora Andiamo Ah, sto costruendo pure io il parkurito Eh, quindi state tranquilli Che in questi giorni arriva Un bel parkuritos del suino Siamo vivi, siamo vivi Non vi preoccupate Ok Sariamo su Madre mia Stavo quasi a cascare Olle Oddio, sono entrato male Ma va bene così Ci arriviamo Valle veloci Raga, questa c'ha più tenuta Della PR4 La PR4 mi ricordo Che appena giravo Sbommavo Paolo, andiamo, andiamo Vai, vai, vai prima te Vai su Non ti preoccupa Vai su Vai, vai, vai Ti metto un po' d'ansia No, dove andai io? Vado io, vado io Ok Allora La retromarcia va da Dio Sì, sì Spettacolare Raga La TR1 Però la mia preferita È la BR8 Perché nei level asian Raga È fantastica Fa pure certi cambi Wallride Da Dio Bella questa parte Antica Ok, senza Manovre Mamma mia Senza manovre Raga Spettacolare Oh Tanto il paoletto È il caricatore No? Non può vincere Che ne dite Se facciamo qualche Cavolata Aspettate eh Ora lui ci sta provando Lo sento Ah, no, no Oh, sui Sì Cambio Wallride Ho fatto, raga Cambio tubo Però sempre Cambio Wallride Allora Dove dobbiamo andare? Oh, paole Come stai, sui Andiamo, andiamo Equilibrio Sì, sì Al massimo Al massimo No, no Stavo scherzando Stavo scherzando Credo Che sono rimasto trollato Se qualcuno mi dà una mano Aspettate Piano piano mi può dare una mano Sì, sì Ok No, non ti trolla pure te Eh, verso la fine È più scivoloso, raga Senti Le respawniamo tutte e due E chi è? KNG Gold Vabbè Tutti trollati, raga Aspettate Respawniamo Perché la F1 C'ha le ruote strane Ok Quattro minuti di park Cuorito, raga Ma perché? No, no, no Sui Aspetta, aspetta, aspetta Che strano Eh, raga Non pensavo Che era così scivoloso Aspettate Non mi spinge Sui, che scivoloso Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo veloci Ok Allora, ci siamo Mamma mia Troppo accelerato Andiamo, andiamo, andiamo Ok, ci siamo Facciamo attenzione Qui Acqua Acqua E qui qualche piccola manovra Secondo me si può pure tagliare Ok Qua bisogna prendere la rincorsa Sì, sì Perché È veramente lunga l'F1 Ma cosa? No, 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 no Ce la faremo Ah, si vuole Dammi la sfinta, grazie Facciamo prima Ok Qua vedete È meglio se ci buttiamo Però C'è il rischio che caschiamo Eh, qua qualche micro Manovra ci vuole Ok Perché potevo scendere anche in drift Però È una parte leggermente strana Vabbè Paolo È colpa mia Aridami la mano Annaggia a me Credevo che ce la facevo Invece no Ok Ok Ci siamo Oh Sui, sui, sui Aspetta un attimo Mamma mia Stavo per rimanerlo al lato Regà Allora Qua c'è un freno Ok Facciamo attenzione Ci siamo Facciamo attenzione pure qui Ok Perfetto Facciamo così, regà Per sicurezza È la sicurezza Non esservi dannata No Quasi Stavo quasi per dare una mano Aspettate C'è KNG là Ce l'ha fatta Non ci voglio credere Sui, sui Ce l'ha fatta No, no Rimasto bloccato credo Perché lo vedo fermo Aspettate Non ce l'ha fatta Regà, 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 regà Guardate come mi sta tra l'acqua Ok Aiuto, aiuto, aiuto Aspettate eh Eh, regà Ce l'ho modificata Ok, ok Ci siamo Ehi, ragà Ehi, ragà Ehi, ragà C'è KNG Veloce Su intero Occupato Allora Facciamo attenzione qui Aiuto, regà Ehi Ehi Regà Cosa Cosa Oh Ok, regà Sì, ci siamo E ci siamo pure qua, regà Oh, facciamo attenzione Ok Dov'è il KNG Che ci ha aspettato Mannaggia lui La prima è la sua, regà Paoletta del creatore Non può concludere KNG Non c'era bisogno Che aspettava Allora Mi regaliamo la prima, regà La KNG Ok Peccato che sono rimasto Trollato in quella parte Veramente Un peccato Veloce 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 Qui Oh Citto, citto, citto Mamma mia, regà Abbiamo citato un cioio, crede Sentite Che colori ti avete Paoletto C'era nera la macchina KNC C'è la rossa Ma una miniatura così Aspettate un attimo Che qua C'è una bella mica rampetta, regà Ci possiamo sparare una bella miniatura Ok Tutti e tre così? Eh, quella di KNG è carina Però qua è tutto rosso E questo è il problema No, regà La prima era non è la mia Allora Respondiamo Respondiamo La prima era di KNG Però se deve dare una mossa Sui Sui Dai Mannaggia a te Guarda lì Allora Vai KNG Sui Vai sui Dai che hai capito Sui Una bella primera Butti via Andiamo, andiamo, andiamo Ok Sette butti Alla fine ti avro Eh Veloce, veloce La miniatura non la so sparata Andiamo a concludere Questa bella carenita Di pauletto Belli veloci, regà Il turbo non c'è Andiamo a concludere Comunque sia Se vi è piaciuta questa gara Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate su tutti i miei canali Che torrate in descrizione E noi ci becchiamo al prossimo video Bella Ciao